Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Siamo tornati sul mio canale e oggi vi andrò a suonare 4 brani, tra cui 2 pezzi di Titanic. Iniziamo. Spero che il video vi piaccia, lasciate like e condividete il video con tutti i vostri amici. Ma qui c'è una persona qua che voi non state vedendo perché guardate chi è. Guardate chi è. Guardate chi è. Ma lui non è ancora iscritto. Avete visto chi è? Non sono io, ovviamente. È mio fratello. Scherzo, dai. Allora. Iniziamo con i 2 pezzi del Titanic. Poi nei commenti scrivetemi #tastiera che è un cuore. Iniziamo. 2 brani del Titanic, quindi. Questo è il primo pezzo. La fine del Titanic è così. Ok, poi sarà Martina che inizia. Scusate. Poi altri 2 brani che non ricordo il nome, che sono ok, c'era lo spacco. E poi uno dei brani difficili che imparate, che non è difficile. Spero che il video vi sia piaciuto e lasciate like. E come dice il mio amico di qua, il mio amico, iscrivetevi al canale Fili po 56 GGL, come abbiamo fatto il video di mia cugina che i segni dei sordomuti spero che il video vi sia piaciuto e lasciate like e condividete il video con tutti i vostri amici. Bye bye, ci vediamo domani in un prossimo video. Come detto all'inizio del video, hashtag tastiera e con un cuore. Quindi ciao ragazzi.